Siamo all'isolotto, quartiere periferico della città di Firenze. Siamo andati a chiedere ai cittadini se veramente l'isolotto è un quartiere pericoloso, un quartiere degradato e con ancora tante cose da fare. Sentiamo. Qui c'è spaccio. Qui alla Montagnola la sera c'è spaccio. C'è addirittura i nigeriani a bere a ubriacarsi, si trovano bottiglie, si trovano di tutto qui. Anche siringhe? Anche le siringhe, scendendo le scalette è pieno di siringhe. Non voglio essere ripresa, mi dispiace. Io sì, mi sento sicura, però bisogna stare attenti. All'Adria, a chi ti viene in casa a darti noia. Da più di 50 anni ci sto, io ci sto bene. Qualcosa da cambiare se potessi? No. Ma visto non c'è più posto nemmeno per mettere uno spillo? Come si fa? Lei abita qui? Io sto qui, sì. Come si trova in questo quartiere? Da quanto è che ci abita? Io le do i 59. Quindi sono diversi anni. E come si trova? Per un ramo. Dunque l'isolotto è la zona più verde che penso ci sia a Firenze. E quello è un punto a favore dell'isolotto. Un altro punto a favore è che sono tutti italiani, anziani. Tutti italiani? Quasi tutti, la maggior parte, per fortuna. Però a me, quando sto qui, mi è capitato due volte di aver avuto due aggressioni. A parte di? Tutti extranunitari. Qui siamo in via Canova, abbiamo chiesto ai residenti, ai cittadini di questa via, che cosa ne pensano, soprattutto sulla questione della sicurezza. Questo quartiere, come si vive? Bene, bene, sì. Tranquillo? Tranquillo, tranquillo, no. Cosa c'è che si può cambiare ancora? La droga della grazia si privata. Nei giardini non si ci può stare più. Quello sì. Come si sta qui all'isolotto, nel quartiere, come si vive? Bene. Tranquillo? Sì. Specialmente le strade, le buche in piazza dell'isolotto, io ci sono cascata. Ecco. Io mi trovo abbastanza bene, a parte, insomma, adesso è un po' un casino, un manicomio. Stranieri, esserunga, rubano, fanno, diano portafogli, borse, tosse, spacciatori, c'è il mondo. Poi io mi trovo bene perché sono cresciuto vivo, quindi il locio non mi dannoia nessuno, però c'è una bella banda.